Naranonne Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info Capitano Melograno ride poco e parla strano. Successe una volta che una tempesta gli fece perdere quasi la testa. Brum! Un tuono! Un lampo! Un lampo! Era atterrito, chiusa la bocca e un'onda gli rubò la poppa. Un fulmine alto come una gru cade davanti e bruciò la pru. Un tuono! Un lampo! Un lampo! Una raffica avventuriera passando di colpo portò via la bandiera. L'albero intanto, tutto tremante, colpito da un lampo, si sciolse fumare. Un buono! Brum! Un lampo! Ormai la barchetta nel mare affonda. La camicetta di melograno trovarono sulla sponda.